Io farei differenza fra poesia e poetico. L'aggettivo poetico non necessariamente poesia. E poi credo che fare poesia la fai sia scrivendo, sia leggendo. Credo che fare poesia sia un modo di guardare il mondo. Attraverso la poesia, come attraverso la letteratura, tu guardi il mondo, hai un punto di vista di quel mondo e ci partecipi, perché la poesia è partecipazione, è un modo di abitare il mondo. Ecco, con la poesia non è che poi non devi essere crudo, non sei più crudo, non sei nemmeno magari più violento, però sei all'interno di una forma, sei all'interno di un poiein e produci insieme immagini, pensiero, relazioni, perché la poesia non è, prima di tutto non è mai maiuscola, non sta al di sopra di noi, non sta là e non sta neanche dentro di noi, sta nella relazione che noi abbiamo con tutte le cose, con il fuori di noi e anche con ciò che è dentro di noi, no? È una relazione la poesia. La poesia non serve nel senso che non è serva, non è a servizio. Non è a servizio di nient'altro e non è una cosa per pochi, perché insomma, avendo a che fare con i giovani, magari avendo a che fare con te, a parte che fare poesia non vuol dire andare a capo all'11ª sillaba o alla 14ª, vuol dire avere una postura nei confronti del mondo. E a parte questo, a me sembra di vedere intorno che i giovani, ma veramente i giovani, quindicenni, sedicenni, diciottenni e gli anziani, i sessantenni, i settantenni, gli ottantenni, passano attraverso la poesia, il modo di guardare il mondo e poi scrivono versi, scrivono suoni, scrivono idee e quello è... Può cambiare la vita delle persone? Dà una prospettiva diversa alla vita delle persone. Poi il cambiamento dipende poi sempre da te, ti dà una prospettiva, sta a te seguirla o no. È come la poesia di Robert Frost, Le due strade. Uno che fa il poeta perché guarda, sceglie sempre la strada meno battuta. C'è una poesia che avrebbe voluto scrivere ma non è riuscito? No, perché c'entra molto col leggere. La poesia parte dalla lettura del mondo, parte dalla lettura degli altri, parte dalla lettura di me, no? Di quello che tu hai dentro. E siccome è un atto, lo scrivere che fai lì in quel momento, cioè non è un romanzo, non hai una trama, non è che ti metti, io voglio scrivere questa cosa qua. No, è un rapporto, quindi se non ti capita la cosa, se non hai quell'accensione, non puoi avere, no? Non è un progetto la poesia, è un fare, è un poiein, è un creare. E come si dice, si dovrebbe dire quel luogo comune che si dice per la giornata dedicata alle donne, dovrebbero esserci gli altri 364 giorni dedicati alla poesia e poi uno dedichiamolo a qualcos'altro. Si parte leggendo e poi scrivi, ma si parte da una capacità di lettura, di un libro, di un oggetto, di una sensazione, di un paesaggio, di una persona. Qual è il consiglio che darebbe oggi ai giovani quindi? Non essere indifferenti, partecipare. Ma partecipare non vuol dire protestare. Partecipare è essere nelle cose che fai. Fai una cosa, sì lì, è da lì che poi uno può fare poesia. Mica puoi fare poesia. Quelli che fanno così, scrivono la poesia con la P maiuscola e fanno gli accademici, no? Invece, quindi non essere indifferenti. Tutte le cose che senti, dolori, proteste, ma anche accettare, anche stare ad ascoltare.